Primo! Ah, dico... Dove è bollino? All'intanto facciamo i cento misti Dai, segnatevi C'è i cento misti La piagna, vero? Svansky, Papa Policciana Dove il conto Domenico, Francesco Nuno ha votato A seconda, Gimana Anno, Gimini, Tre Il campanile di Gimani Il campanile di Gimani Vanti Alessandro Vanti Alessandro Vanti Alessandro